Zio, zii Ragazzo, ragazzi Libro, libri Gatto, gatti Figlio, figli Zia, zie Ragazza, ragazze Penna, penne Figlia, figlie Casa, case Cane, cani Cellulare, cellulari Padre, padri Parete, pareti Madre, madri Nazione, nazioni Notte, notti Cosa, cose Casa, case Anno, anni Giorno, giorni Vestito, vestiti Gravatta, cravate Donna, donne Donna, donne Donna, gonne Macchina, macchine Chiave, chiavi Cognome, cognomi Giornale, giornali Nome, nomi Copione, copioni Riunione, riunioni Cordone, cordoni Mattone, mattoni Gravatta, grazie Gravatta, grazie Gravatta, grazie Gravatta, grazie Gravatta, grazie Gravatta, grazie